Partiamo dal presupposto che l'essere famosi di oggi è un po' diverso dall'essere famosi di qualche tempo fa. Oggi si diventa famosi con i pollici su Facebook, con i follower su Instagram, con Maria De Filippi e il suo trono. Quelli di ieri invece forse avevano qualche merito in più, non inseguivano chimere, bensì erano evidentemente dotati di talento. Ma è un artista. Artista. È un grande artista. I know I'd go from rags to riches. Autoproclamiamoci, perché qualcosa di buono lo abbiamo fatto anche noi messinesi. Antonello da Messina, correva il lontano 1400, Francesco Mauro Lico e Natale Masuccio. Pittori, scienziati e architetti. Tommaso Cannizzaro, Salvatore Pugliatti, poeti, musicisti e sceneggiatori. Come ti chiami, ta? Come? Come ti chiami, ta? Diego. Spagnolo? No. Sì, spagnolo. Mi capisci quando parlo? Sì. Mi capisci dal movimento delle labbra? No, sento. Ce l'hai il permesso di soggiorno? No, sono italiano. Trovi bene Italia? Piace Italia? Amanti del cinema Nino Frassica, Maria Grazia Cucinot, Adolfo Celi e Lorenzo Crespi. E poi ancora Nini Bruschetta, Gianfranco Quero, Domenico Minutoli. Forti anche nella musica con Mario Venuti e nello sport ricordiamo Franco Scoglio e Vincenzo Nibali, lo squalo dello stretto. Stelle dello stretto però non sono poche, una città interamente dedicata a loro, strade, piazze, scuole. Perché anche noi abbiamo i nostri motivi di orgoglio.